E' il cazzo della rimanda Oh, cosa fanno? Oh, yeah, yeah Cavannetta Records 2012 Vengo dalla capanetta Da quel luogo in cui la musica nasce in cameretta Condotto a mare e ti chiamavo E' pronta la cenetta Sono un fallito, non svampito, pieno di merda Selettivo, il mio odio sulla traccia, taglio le orecchie e cico Parlo di me, non perché sono il re Parlo di me, ti conosco perché di te Non so cos'altro aggiungere Mi presento, sono CH, nome in codice Nonino, mi senti quando posi il culo Ti rigiù il tuo panno lì Non è probabile che cambi il nome È probabile che sia un coglione Perché alla fine chi parla viene descritto con rancore E' il mio essere inferiore che mi rende pittore Tu po' parte col Vagog, ti faccio urlare, amore Entri in chiesta da cristiano, ne siete davvero tanti Diabolik sull'altare vacante che conta con tanti Io entro in chiesta da cristiano, sono un trasformista Odio paranoialmente ogni croce che mi fissa Poi vado il prete e mi conosce, bene Mi prende e mi sussura, mi pare di averla già vista Sì, padre, non sono un cristiano, io sono un cristian Io non sono umano, mi presento il piacere di aver avuto la spista Ciao